Lo sai cos'è un catoblepa, tu? Citato anche in una famosa canzone degli Elio e le storie tese. Il catoblepa è la versione... È come raccontavano gli uomini del Medioevo, lo gnu, che pensavano avesse la testa talmente tanto pesante da rimanere schiacciata per terra e obbligarlo a guardare giù. Infatti catoblepa in greco vuol dire guarda in basso. Quindi questo testone gigante che però, come il basilisco, se ti guarda negli occhi, ti trasforma in una pietra o in altre versioni ti scioglie. Ma è presente sulla settimana linguistica? Bravo, bravo, bravo. Sono pronto a edurvi per tutta la serata.